Emror, per quanto ancora vuoi rovinarmi la vita? Eh? Mi stai rovinando la vita Emror, mi stai rovinando la vita, mi stai rovinando la vita. Stai rovinando la vita dei miei figli? Mia bambina di quattro anni ha un principio di depressione per colpa tua, lo capisci questo? Tu sei un ladro, sei tutti i giorni su stop, rubi i soldi, 50.000, 20.000, tutti i giorni sei su stop, non hai ancora finito. Hai fatto bene a metterti contro di me, perché la caghi tutta, fino alla fine Emror, fino alla fine la caghi. La caghi tutta, ricordatelo, sei solo un ladro, sei un ladro e un corrotto, mi stai rovinando la vita, vado avanti finché non ti ho rovinato la tua, ricordatelo.